Piccolo unboxing a tema nerazzurro, sempre e solo, non ti lascio mai. Qui abbiamo una bella borsa, poi qui ragazzi abbiamo una bella bandiera nerazzurra e poi per finire, ma non meno importante, un bel polsino a tema nerazzurro. Mancherà molto, però appena ritornerà in campo noi saremo a Milano per vedere Inter-Salisburgo, sempre e solo Forza Inter. E per la gente che ama soltanto te, vabbè, già la sapete, amala.